stavamo prima proprio ricordando che tutte e due le nostre organizzazioni sono sorte, sì, noi siamo di poco più vecchi, insomma, hanno almeno una ventina d'anni sul groppone, come suol dirsi, ed è importante. Finestrature o doblò. Le même soir, à 10 minutes d'intervalle, à quelques kilomètres de là, voilà toute une série d'autres témoignages que je vais présenter assez rapidement. Donc c'est toujours dans la même région, le même soir, d'autres témoins. Stessa serata, a distanza di 10 minuti, in una zona vicina a quella dell'avvistamento principale, come vedete il fenomeno viene anche in questo caso, come vedete, ecco pardon, monsieur, pardon, ancora un po'. Una nota particolare, se mi è concesso aggiungerla, perché poi sarà anche ricorrente nel caso che vi illustrerò dopo, è lo spessore, lo vedete in alto, lo spessore di questo cosiddetto oggetto triangolare. Ha mostrato proprio di avere uno spessore. L'aspect général de cet objet correspond presque à un portrait robot, tellement l'objet a été signalé, a été décrit de la même manière à chaque fois par les témoins. Alors je vais présenter quelques exemples d'observations qui se sont déroulées à des moments fort différents et à des endroits souvent distants, où on va retrouver exactement la même morphologie, toujours une plateforme triangulaire, les coins arrondis, les trois feux lumineux très puissants dans les angles et une certaine épaisseur à l'objet. Monsieur Bougan dice che andrà a presentare alcune delle testimonianze più significative in cui la caratteristica costante è a pura distanza di tempo si intende nell'arco dei 16 mesi o di spazio fisico, centinaia di chilometri, i testimoni hanno sempre descritto la stessa forma con lo spessore, a volte queste finestrature, e con la forma triangolare del